ciao a tutti buonasera come state state bene mi sentite va bene va bene sono contento di essere qui in mezzo a voi in questa sacra da digne questa sera so che si svolge tutti gli anni e cercherò di portare l'allegria per tutti chi li che ci mancano i capiti ho portato il maestro treghita che giustamente sta accontando la chitarra se siamo pronti incominciamo già con il pezzo siamo pronti maestro attacca a te levo te roba accorre dopo e ma lui c'è questa digna io ti metto una coppola per chi mi fa l'occhio di buio e mi arriva andate faccio l'odore del finocchio l'odore del gessomino signora rire lei mettetelo nelle piastrelle nelle cassatelle tutte le qualità di pastarelle prego maestro ti sei fatta la vestiguta quando cammini d'annacchi tutta da fascisti trasparenti e si votano tutta la gente io ti ricco gioia bella ma fa venire la favorezza tu mi riesci per giocare tutta l'amore si è rovinato dal lato numero uno il matrimonio l'occhio ci chiede non ci pagamo succedevo che una mattina mi chiedeva a lavorare anche un zaino biondina che mi fai innamorare come la visti io all'occhio che ho capito adaliai mi riesci a chi è chissà ora era due metri e poi una fumata io la fermai e pensai un'altra non so l'hai un'altra pensa magari la testa perché mi ti spiegai subito ma io ci sono di fare caso sono lungo di una zappata e si fai una risata ta ta e fu fatta e dopo 5 giorni mi maritamo e a casa bella pronta tutta trovamo dai un'altra fu un'allegria feci la festa a casa mia erano tutte per mangiare tutti i parenti e gli invitati e io mi feci un ballo con la mia sposina e dopo t'annichetta io mi scaldai perché ci sono i tuoi piedi per poco che ti ha detto ci rischiare con tanto affetto dopo che il ballo andiamo a letto che ti amirissi con un peccato anche io questo stavo pensando certo gioco non ci rischi minuti assicurai a tutti che aveva già l'occhio raggiato e camminava perché ci siamo e che dopo pensate noi a casa e mangiare il cuozzo e dopo il ballo noi a casa emmo e in c'è a stanza letto e ne chiudiamo quindi io stai magari la chiave da costruirsi il carro non sotto più nulla certo gioco giustamente i costi si cominciano a bruciare e te mi rischi con tanto goglio spegne la luce che mi vergogno io veramente non volevo ascoltare ma poi pensare un po' lo buono se la c'è rosa una casa marita la prima notte del matrimonio è normale no? io la sottai che mi sfuggai ma quando andrò mai e stile guai e stile guai io sapete per chi? se lupavo la camminetta io restai caucca petta mi senti lì dei confusi quando ci hai visti dei spazi pelusi minchia adesso immagino ma chi è questo? salutai magari dal letto quando ci hai visto il pilo in tuo petto minchia ma che sta succedendo oh? e mi seccavo magari la ucca quando ci hai visto l'uva la parrucca ma musciavo magari la vigna come ci hai visto che aveva la vigna e come ci luceva oh? ma tu che stiamo? mi pigliano magari due botti quando ci hai visto i tricocci stotti succedivo quasi una vera quando ci hai visto l'uva la panciera tutta ciccia e tutta rasso farebbe molle il tuo materazzo ci si finì quasi davanti quando ci hai visto l'uva la mutante mi seccano magari puretta quando ci hai visto la ceramezza mamma risi ma chi è questo? oh? che ci pinneva a me insegnarmi come a fungia do lì avanti io scappai come un pazzo quando ci hai visto l'uva la mutante io scappai come un pazzo quando ci hai visto l'uva la mutante sono venenti vede di fatto mio che cavidato io chiaro stai e pisa pur inguaiato io scappai come un pazzo io scappai come un pazzo io scappai come un pazzo